Ciao a tutti, io sono Bonalien, chitarrista e compositore dei Day Rainbow. Oggi sono qui a parlarvi della canzone Don't Sleep Away, contenuta nel nostro nuovo album Queen Takes King, uscito per la Volcano Records a marzo. Don't Sleep Away è un brano che io apprezzo molto ed è particolare perché ha un ritornello che richiama le ballad del tipico hard rock anni 70 e qualcosa degli anni 80 è una strofa ritmata e incalzante che rende il brano anche dinamico, quindi non è la classica ballad tutta morscia come si dice, ma un andamento che è ben sostenuto anche grazie all'ottimo lavoro fatto da Steve Foglia alla batteria e Davide Galletti al basso. Non abbiamo avuto particolari difficoltà a registrare questa canzone, anzi, questo brano ha visto l'assolo centrale fatto dal nostro nuovo chitarrista Valerio Matafu che mi affianca nelle fatiche chitarristiche dei Day Rainbow. L'assolo secondo me è molto bello tra l'altro, molto melodico, una bella costruzione, ne sono contento. Gli arrangiamenti hanno funzionato tutti bene e devo dire che Mike Vescera ha fatto veramente uno splendido lavoro con i cori e con le seconde voci, oltre ovviamente alla sua interpretazione che rende perfettamente la melodia come io la pensavo, anzi, la ricchità è ancora meglio, si può dire. Se vi ha incuriosito questa cosa, io vi consiglio di andare ad ascoltarla, noi metteremo qua sotto un link dove potrete seguirlo e potrete ascoltare anche l'intero album se avete abbastanza curiosità. Se vi piace il tutto e volete acquistare la copia fisica, noi abbiamo fatto un'edizione limitata in DigiPack e potete semplicemente contattarci tramite la nostra email. Vi consiglio di iscrivervi al nostro canale e di attivare la campanellina, così ogni volta che avremo nuove notizie rock'n'roll di The Rainbird sarete aggiornati. Ciao a tutti!